Di Salvatore Quasimodo, Nell'ombra Potere ascoltare il trepido ansimare d'un'anima, il gorgoglio, lo zampillio recondito di tiepide passioni, mentre piange la notte lacrime azzurrine dall'iridi cristalline dei suoi occhi, e mentre il vento accoccolato fra il rovaio modula col fiato una gelida armonia di gennaio. Mi sento così solo, così sperduto in questo muto deserto di malinconia, e anelo un fiore vellutato che mi faccia succhiare avvidamente il nettare infocato dei suoi petali immoti, sbocciati nell'ombra al tremulo ondeggiare. della mia voce.